ciao ragazzi oggi uscita zona salse tempo incerto però andiamo bene campagna d'avventura venite vi presento i miei compagni di oggi paoli in fuga e robbie dietro a sussare l'aria vai speriamo che non piova certo Fogliano e abbiamo trovato compagnia di Ruffone direzione multidipio violetta Sì, c'è anche il Campugliano vai ritornando il tuo asfalto, qui a sinistra la di Cegina e il Foschettino il terreno ancora decenni buca Paolo grande, no Roby ultimo fai cagare un po' fa queste cose vai vai lì che ride buca Paolo grande, no Roby ultimo fai cagare un po' fa queste cose buca Paolo grande, no Roby ultimo fai cagare un po' fa queste cose bucce di più sale calitona prepariamoci alla discesa direzione vici calitona buca ragazzi a viviamo oh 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 Ciao! Yuka che figata, merda! Aspetta che ne aspettiamo La portata di scesa Una meritata salita E' una tarea ottico Ia, si riprende! No, è solo provarlo! No, è solo provarlo! Anche attenzione! Upp! No, è solo provarlo! Sì! ah li ho fettato lì wow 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 ma è l'occhio di stagione che stagione di affinando è meglio aspettare gli altri finito il parco giochi e adesso ritorniamo su un po' di salita un po' di salita un po' di salita del tutto un po' di salita del tutto un po' di salita del boschetto in tono molto di più lobby tranquillo paolo grande subizione il tiramonti di più direzione è Braidella Filippo volvolare via costura che non è allenato salendo verso lo Braidella vai paolo numero uno Braidella è è Grazie a tutti. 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 Ecco il grande Paolo. Allì, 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 allì. Vai Paolo, pure. Guarda, ecco la campina. No, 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 no. No, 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 no. Torniamo verso Maranello. Tempo veramente autunnale. Rissalendo verso Fugliano. I colori dell'autunno. All'ospetto la luce. All'ospetto la luce. Agua, acqua, acqua. è quasi. È quasi. All'ospetto. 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 Allì, allì, allì Oh, è un po' di rosa Ah, no, no, no Ah, no, no Grazie a tutti.